Sono la strega in cima al rogo, una farfalla che imbraccia il fucile, una regina senza trono, una corona di arancio e di spine. Sono una fiamma tra le onde del mare, sono una sposa sopra l'altare, un grido del silenzio che si perde nell'universo. Sono il coraggio che genera il mondo, sono uno specchio che si è rotto, sono l'amore, un canto, un corpo, un vestito troppo corto, una voglia, un desiderio, sono le quinte di un palcoscenico, una città, un impero, una metà, sono l'intero. Mi chiamano con tutti i nomi, tutti quelli che mi hanno dato, e nel profondo sono libera, orgogliosa in canto. Mi chiamano con tutti i nomi, con tutti quelli che mi hanno dato, e per sempre sarò libera, e orgogliosa in canto. Signore e signori, Fiorella Bazzoglia! Grazie! Perché vedo quel... Ci tenevamo... Perché l'hai scritto? Ci tenevamo a essere precisi. Ah, ecco. Grazie! Grazie, grazie. Vieni, vieni per la paura di... L'ho notato, eh!